Che belli! Insegriamoli papà! Lo lasciamoli! Stai a superarmi! Questa è fantastico! Stai con la bassiniera! Grazie! Sto portando il vostro! Attenta che c'è! 1, 2, 3, 4, 5! 5, 5, 5 de spin! E saltate! E rau! E rau! E rau! E rau! Stai a rau! Stai a rau! Stai a rau!